quindi si inverte un pochino. Ok, rilassata, lascia morbida la spalla. Ok, sopra, morbida, rilassata, occhi chiusi. Ecco qua, così, in lateralità. Ecco fatto. Ok, l'altro lato, rilassata, morbida. Ecco qua. Rilassata. Ok, vediamo come muovi il collo, lo muovi bene. Questo è un ottimo caso effettivamente, perché mi serve per dimostrarvi, per farvi capire che la chiropratica non è solamente per le persone che hanno dei dolori o hanno un problema che vogliono risolvere, ma anche per le persone che già stanno bene ma vogliono stare meglio di come stanno o comunque prevenire eventuali problemi. E quindi questo è un caso lampante. Morbida. Quindi il focus lo mettiamo sulla salute e non sulla malattia. Giù, questa spalla scrocchietta un po', Ascolta, hai fastidio qui? Sì. Qui un po' meno, vero? Sì. Dovresti avere la stessa cosa qui su? Sì. Qui un po' meno? Sì. Se però vengo in mezzo dovrebbe essere un po' più fastidioso qua e qua un po' meno? Vero? E se vengo sotto un po' qua? Qua un po' meno? Sì. Perfetto. Allora, sentiamo come si muove la tua colonna vertebrale. Sì, qua si è bloccata nel tratto superiore, anche la dorsale bassa. Fastidio qua, vero? Sì. Nella lombare. Ok, ho trovato due zone di tensione principale. Oltre alla cervicale qua abbiamo trovato la parte dorsale alta, la parte dorsale bassa e la lombare, tutte sul lato destro. Ok, rilassata, morbida, ruoti bene. Qui un po' allora, senti la differenza tra questo e questo? Senti che questo ruota un po' di meno? Sì. Però le gambe sono pari. Ascolta, tensione qua? Un po'. Di qua? Un po' meno. Un po' meno. Hai tensione qua? No. Qua? Sì. Ok. Quindi si inverte un pochino. Internamente a destra, esternamente a sinistra. Giusto? Sì. Dove no, è peggio qua. Di qua. È peggio qua. Ah, peggio qua. E poi sull'esterno è peggio qua. Sì. Sì, quindi si inverte, giusto. Poi dovresti avere un po' di fastidio qua. Qua meno? Sì. E poi dovresti avere, perdonami, un po' di fastidio qua. E qua meno? Sì. Ok, perfetto. Mani. Dritti i gomiti, spingi in dentro, uno contro l'altro, forte, forte, forte. Ok. Spalanca la bocca, spingi, stringi i denti, spingi, spingi. Quando stringi i denti senti che fai molta più fatica a spingere? Sì. Perché quello ti crea un'interferenza kinesiologica e quindi diciamo che disattiva determinati muscoli, ok? Adesso io ora lì ci andrò a lavorare, però voglio anche capire se diciamo la tua presentazione di oggi è unicamente sul piano meccanico, quindi ossa e muscoli, oppure se c'è qualcos'altro sotto, ok? Quindi testiamo prima i muscoli, va? Col ginocchio dritto spingi la gamba in su, ginocchio dritto spingi in su, forte, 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 ok, di qua, ok, adesso mano qua e l'altra qua. Ora con quella configurazione lì spingi su di nuovo, spingi su, fai fatica, vedi? Sì. Spingi su di qua. Quindi sicuramente sul piano biomeccanico abbiamo un problema, una disfunzione. Qua. Qua. Spingi su. No, qui va bene, spingi su. Senti che qui attivi meglio? Questo era il test metabolico. Qua. Spingi su. Su. Qui va bene. Su. Su, anche qui perdi, su,
Questa è la coordinazione del sistema nervoso. Togli. Devo fare un piccolo massaggio qua, sarà un po' fastidioso, Prima qua e poi qua. Fa male, vero? Questi sono i punti finali sul meridiano del rene. Si chiamano K27. Quando li tocco insieme, spingi su. Senti adesso com'è meglio? Spingi su. Ok. Hai fastidio qua? No. Qua? No. Perfetto, meglio così. Sullo sterno. Spingi su. Su. Spingi su. Su. No, qui va bene. Trovami l'ombelico, per favore. Ok. Tocca qua. Qua, spingi su, su, no, perfetto. Essendo loro molto tesi e ipertonici, diamo degli stimoli per allentarne la tensione. Poi di qua. Se volessi essere proprio preciso dovrei lavorare gli pterigoidei fra un lato e l'altro. Ok, adesso prendo un secondo questo strumento. Se è troppo me lo dici. Ok. Ok. Facciamo lo stesso test. Stringi i denti, spingi le braccia. Vedi come sei forte adesso? Ok. Ora, non avendo lei problemi primari, vado a fare un full body adjustment. Tieniti con le mani al lettino. Eccolo. No, non puntare il piede, faccio tutto io, rilassata. Eccolo qua. Perfetto. Lascia, lascia, lascia. Lascia. Eccola qua. Ottimo. Tieniti forte perché tiro forte adesso, rilassata con la gamba però. Lascia, fammela piegare. Ecco qua. Ok. Ecco qua il ginocchio. Rilassata con la gamba. Perfetto. Questo era bello. Perfetto, mano qua dietro. Rilassata. Lascia morbida la spalla. Ok. Giù? Fatto male? No. Mani qua su da me. È un po' più corta a sinistra, non so se lo senti. Ci fai caso? No. Senti il tuo indice sinistro a che livello tocca l'indice destro?
Senti che non è punta contro punta, vero? Sì. Gira la testa a destra. Ora invece dov'è? Più sopra. Bravissima, ora sono punta contro punta. Giù. Adesso abbiamo visto che il tuo cervello ti percepisce dritta quando tu in realtà stai così, ok? Questo significa che l'emisfero sinistro non sta lavorando tanto quanto l'emisfero destro, ok? Qui devo stimolare l'emisfero sinistro a lavorare di più. D'accordo? Questo ovviamente è un segno, non è tutta la visita neurologica, però è un indicatore. Per stimolare l'emisfero sinistro bisogna aggiustare in posteriorità così, come ti vuole il tuo corpo. Abbiamo trovato il segmento, sono stato fortunato perché ci sono capitato sopra. Morbida, rilassata, occhi chiusi. Ecco qua. E per stimolare sempre a sinistra si aggiusta anche a destra, dove il segmento è più basso, ma anziché così, in lateralità. Ecco fatto. Adesso con la testa così, dammi le mani qua su. Senti, ora tu sei dritta, senti che gli indici sono pari? Sì. Perfetto, braccia giù. Rilassata. Mano qua dietro. Sarebbe da vedere anche il tuo bite per capire se ti aiuta parecchio la notte o meno. Morbida. Ecco qua. Pancia sotto per favore Martina. Braccia giù. Braccia giù per favore. Guarda, hai i braccioli sotto il poggiatesta. Bravissima. Siamo a posto. Calcia su, spingi. Guarda, ti faccio vedere cosa intendo. Spingere così. Okay. Vai. Vai, vai, vai. Ok. Qua. Perfetto. Adesso, se stimolo di qua. Calcia su. Va bene. Stimolo di qua. Calcia su. Calcia su. Vedi che qua perdi l'attivazione quando io stimolo? Io credo che tu avrai fastidio qua adesso. Sì. E dovresti averne anche qua. Sì. Se io però premo qua, migliora questo? Sì. Ok. La gamba... Sì, adesso la gamba che ho messo sotto stress il bacino si è allungata sulla sinistra, però diventa pari. Significa che devo aggiustare proprio il bacino, l'area iliaca. Sdraiata sul fianco destro, per favore, girata verso di me. Allora, che cosa significa? Che la parte sinistra del tuo bacino è ruotata in avanti, quindi io adesso contatto qua e la tiro indietro, ok? Tu stai rilassata e con la testa guarda il soffitto. Rilassa. Ok, l'altro lato. Anzi, pancia sotto. Ora, braccia giù. Rifaccio lo stesso test. Calcia su. Vedi che adesso tieni? Ok. Rilassata. Ecco qua. No. E sciogliamo un po' la muscolatura. Perfetto. Aiuto i cunei a lavorare usandoli come leve, come appoggi. Ok. Meraviglioso. Vieni sdraiata sul fianco sinistro. Avanti.
Avanti col sedere. Non devi fare questo, ma devi fare... Ecco, ho fatto io. Adesso, dimmi dove senti più fastidio. 1, 2, 3, 4. 4. 4. Rilassata. Morbida. Ecco qua. Sentito che suono? Sì. Pancia in aria. Molto bene. Adesso, vienimi seduto un secondo, per favore. Perdonami. Ok. Ho tirato piano perché gli orecchini. Questa mano qua dietro. Rilassa. Lascia morbida. Ok, l'altra. No, di qua. Lascia morbida, fammela muovere. Ok. Vieni in piedi. Mani sui fianchi. Spingi indietro il gomito. Veloce. Eccolo qua. L'altro, girata. Veloce. Guarda così. Tac, vai. Eccolo là. Perfetto. Aspetta, siediti un secondo. Dritti i gomiti. Spingi in su. Spingi in su. Spingere in su vuol dire fare questo. Ok. Vai. Bravissima. Vai. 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 No, va bene. Vai. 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 A posto. Stai bene? Confermo. Grazie. Cammina un po' e ci dici come ti senti. Primi feedback.